Di galoppo nel Gradoville, tre in linea per il comando, Nettuno Rall rientra, Memoroc che si ritrae, Neve del Rio che chiede strada, poi Lucarine Nationalities. Siste Neve del Rio all'imbocco della prima curva, tra i 17 lo strappo iniziale, Neve sopra avanza, Nettuno Rall ottiene il via libera, scende alla corda al completamento della prima piegata. 400 iniziali, se ne vanno in 28 e 5, Neve del Rio batti strada davanti alle tribune, due lunghezze a separarla da Nettuno Rall, tenta la risalita a largo New York Real che va in agginamento su Nationalities, anticipato però a mezza ruota da Nettuno Rall, dopo 644. Neve del Rio, Nettuno Rall a mezza via che contrae New York Real, poi Memor, Rocca e Lucarine a largo Nationalities, Lampo Bibo, gli 800 in un minuto e due decimi, stoppata impiegata in 16 e 1. Per l'ultimo rettilino ci sono variazioni con la mossa in terza corsia di Lampo Bibo dall'ultima posizione, Lampo Bibo mette via Nationalities, salta New York Real e avvicina la testa della corsa dopo mille metri in 1,16. Lampo Bibo e Nettuno Rall che attaccano Neve del Rio, in fase calante quando si è all'imbocco della curva finale, Nettuno che rientra a Lampo con un paletto in 14,2, 1,33.200 iniziali, in vantaggio Nettuno Rall, Lampo Bibo che lo attacca, Memor, Rocca per le vie brevi, quando i cavalli entrano in retta d'arrivo, Nettuno di dentro, Lampo Bibo a largo, poi New York Real che prova a riproporsi, Memor, Rocca per le vie interne, Nationalities, salta l'inseguimento, Nettuno Rall che controlla Lampo Bibo, Nettuno Rall che viene a vincere davanti a Lampo Bibo, al terzo posto di dentro, Memor, Rocca. 1,59 il totale, 28,7, gli ultimi 4, 1,14,4, la media al chilometro, un bel primo piano del numero 2, Nettuno Rall con Marcello Mangiapane, controlla la risalita di New York Real davanti alle tribune, poi riesce ad anticipare Lampo Bibo, a 600 Valpalo per aggredire e passare Neve del Rio, si allontana indirittura, Lampo Bibo comunque ottimo secondo, al terzo per linea interna, Memor, Rocca.